Parliamo di nascetta, un varietale molto diffuso tra Langa e Roero sin dalla metà dell'Ottocento che però rischiavamo di perdere agli inizi del Novecento a causa della filossera, dell'avvento della viticoltura moderna e del monovarietale. È stato grazie all'opera di alcuni virtuosi viticoltori e della facoltà di agraria dell'Università di Torino che questo vitigno è stato riportato in auge. È proprio a questo fine che nasce l'Associazione Indigenus Langa, composta da ben 22 produttori di Langa, Roero, dell'Astigiano e del Doianese, con lo scopo di valorizzare, tutelare e perpetrare la coltivazione di questo varietale autoctono dal grande potenziale. Il Langa e Roero nascetta, vigna Lirano dell'azienda Rivetto, proviene da vigneti a 400 metri sul livello del mare e prevede una vinificazione che contempla una piccola parte della massa vinificata in piccoli recipienti terracotta e un lungo affinamento in cemento. Il colore è giallo dorato intenso, tipico delle nascette con una prolungata macerazione sulle bucce. Il naso è ampio, complesso, maturo ma non troppo nel frutto e ancora fresco e vivace nel fiore. La bocca ha una tessitura minerale importante, grande distensione in termini di acidità e forte sapidità che dà una lunghezza e persistenza al sorso. Una nascetta importante che abbinerei a piatti bassi di carne rossa e pesci sicuramente più grassi e perché no anche a formaggi più stagionati.